E' un maschio, Leo. È un luncino. Ciao, ecco mio. Comunque vada, io sarò lì con te. Poi sorridi, sorridi, sorridi sempre. La voglio. La voglio. Ti amerò sempre. Qualsiasi cosa succederà. E io ti amerò sempre. Ovunque sarò. Abbiamo riso, abbiamo pianto. Abbiamo perso amici che ci mancheranno per sempre. Nessuno è stato solo. Io sono appuntato a una vita per il re in pace. Tutto è più grande e più vero solo se possiamo condividerlo con gli altri. E' andato tutto bene. Te ne puoi andare. Sono guarito mondo! Che sali d'oglie! Ciao a tutti! Buongiorno! Hai visto il nostro leoncino?